questa è già la 6ª volta che poi in un finale. Con il presidente del Tiesi e il sottofondo della curva Montemario qui proprio a Tiesi per commentare questo finale di stagione. Un finale molto bello, impegnativo, devo ringraziare la squadra, i nostri tifosi che sono sempre qui con noi e li ringraziamo veramente. Poi diciamo che è stato un campionato molto difficile, impegnativo, abbiamo avuto la sfortuna di avere molti infortunati l'ultima settimana e quindi eravamo molto rimaneggiati. Nonostante questo anche la squadra ha dato il massimo, il Torralba è venuto qua a fare una bella partita e ci è riuscito anche il Torralba, quindi cosa possiamo dire? Che è andata così, ci accontentiamo del 5° posto penso, se i numeri sono sbagliati. E d'altro ho detto poi riproveremo l'anno prossimo, questo forse se lo merita tutto questo gruppo di tifosi. Ecco, a Tiesi è rinata la passione, si è ritrovata la passione per il calcio, nonostante una categoria, la 2ª categoria, lo stadio gremito in ogni ordine di posti, una bella soddisfazione comunque. Sì, forse è stata la conquista di molti giovani locali che abbiamo inserito e hanno apprezzato anche questo, forse il cambio dirigenziale, che siamo un gruppo nuovo, alla prima esperienza. Sono rimasti soddisfatti, noi ci abbiamo messo il cuore per fare questo campionato, quindi ci è dato un po' di soddisfazione. Su questo ecco, lei che ha avuto il polso della situazione, com'era l'umore durante tutto il campionato? Ci sono stati momenti difficili ma momenti anche di estrema gioia. Ma diciamo che l'umore è sempre stato abbastanza buono, quindi la squadra era sempre sotto controllo, diciamo che hanno sempre risposto a tutto. Poi c'è stato un po' di calo, forse qualche infortunio di troppo, quindi non possiamo dire di più. Quando ci sono troppi infortuni non si può fare di meglio. Abbiamo fatto esordire tanti ragazzini del 97, 98, quindi adesso ci godiamo questo risultato, siamo soddisfatti, adesso va bene così, altro niente da dire. Ringraziamo tutti gli sponsor che ci hanno collaborato e tutto il mio gruppo che lavora con me, quindi ringraziamo Lorenzo Lieto, il nostro allenatore, il direttore sportivo Marco Marras, e Mario Porcheddu, Paoletto Mannu che è sempre il responsabile del nostro bar, Giuseppe Pireda, responsabile degli juniores, con Gigi Arcai, che è l'allenatore degli juniores, quindi abbiamo lavorato bene, quindi grazie a tutti.